L'uomo che cammina sui pezzi di vetro, dicono ha due anime e un sesso di ramo duro il cuore E una luna e dei fuochi alle spalle, mentre balla e balla Sotto l'angolo retto di una stella Niente a che vedere col circo, né acrobata né mangiatore di fuoco Piuttosto un santo a piedi nudi, quando vedi che non si taglia, già lo sarai Ti potresti innamorare di lui, forse sei già innamorata di lui Cosa importa se ha vent'anni e nelle pieghe della mano Una linea che gira e lui risponde serio è mia Sotto intende la vita, la fine del discorso la conosci già Era acqua corrente, un po' di tempo fa E ora si è fermata acqua Non conosce paura L'uomo che salta e vince sui vetri e spezza bottiglie E ride, e sorride Perché Ferirsi non è